io sono terra raro come tutti miliardi divisi ruoto nel vuoto non peso compenso il pensiero del niente che il senso di questo universo siamo onde non creder di avere valore il più alto dei gesti a donare agli altri il brivido d'essere liberi i libri vi rendo migliori non quelli contabili o scritti su dei toni inutili non illuderti d'essere padrone di me o di altri perdi se credi di potermi cambiare con armi o denaro riempiti l'anima rispetta animali e la regola aurea la vita è aria e come me non creder la piatta ma bella ribellati e osa che in fondo ne avete una sola ed è meravigliosa